Perchè lo fai? Cosa? Questo. Dico, non ci conosciamo. Potrei essere... chiunque, un assassino. Non hai la faccia, tu. È bello. Mi piace, Giuliano. Senti, ma togliami una curiosità. Com'è Parigi? Parigi è Parigi. Sì, ma è così irromantica come la descrivono. Non lo so. Credo. Io dico di andare in Spagna. Una volta lì? Che si fa? Qua diventi un disoccupato vita. Mi manca un esame. Uno. E poi ho la tesi. Tu sei una puttana bugiata. Se non mi dai soldi, e te lo butto a merda dove ti ho trovato. Come ti chiami? Erika. Lui è Giuliano. È mio cugino. Viene dalla Francia. Non mi hai mai detto che avevi cugino. Igor aveva ragione. Sei proprio un amore. Hai due occhi meravigliosi. Quel porco innamorato di te, lo sai? Voglio fargli complimenti. Ne valeva la pena per quello che ho spesso. Hai capito il lavoro che faccio io? Che cazzo ti guardi così, eh? A che stai pensando? Sì, dove vado via. È qua che volevo arrivare. Sei come tutti gli altri. Tieni qua, scopi e te ne vai. Fermo, polissia. Tieni qua, scopi e te ne vai.